Namaste. Namaste a tutti. Namaste anche a voi. Si vede che sto facendo yoga? Meglio che ho fatto perché mi sono rotto i coglioni dopo un mese e non ci sto già più andando. Per carità, una merda. Sono andato lì per curiosità, non avevo bene idea di cosa fosse e neanche di come vestirmi, perché io poi sono sempre stato contro qualsiasi tipo di sport, quindi non avevo neanche una tuta da mettermi. L'ho comprata dai cinesi il giorno prima di andare, una Virus Sport. Non era bella, ma in compenso puzzava già di sudore, quindi sembrava uno sportivo già rodato, se no mi vergognavo troppo. E poi avevo letto da qualche parte che lo yoga era una pratica inventata dagli indiani, così ho raccattato l'arco e le frecce di un vecchio costume di carnevale che avevo in cantina, mi sono fatto prestare un cavallo da un amico e sono andato. Sembravo Geronimo andando il primo giorno. Arrivato lì però ho iniziato a sentire termini strani tipo Asara, chakra, tsunami. Ho detto, mi sa che non sono proprio gli indiani di toro seduto questi qua, doveva essere un altro ramo. Il primo giorno eravamo una massa di trogloditi da divano, cioè nessuno di noi aveva mai fatto sport, nessuno arrivava a toccarsi le ginocchia con le dita, sembrava un centro di riabilitazione dell'ASL per pazienti colti da ictus. C'era gente con problemi di ogni tipo che pensava di risolverli con lo yoga. C'era anche Albert, un mio ex compagno di scuola di origini indonesiane, che non vedo da un sacco di tempo, mi ha fatto anche piacere, che era lì secondo lui per curare un fuoco di Sant'Antonio che si sviluppava ogni anno qua nella schiena. Non so, avete presente il fuoco di Sant'Antonio? Ce l'avete presente? Non è un herpes, no, lo brucia. Io in effetti me lo ricordo già dalle medie, quel fuoco di Sant'Antonio lo chiamavamo simpaticamente l'uomo torcia ad Albert. Ai primi esercizi abbiamo iniziato a sentire nella sala rumore di tendini che si sganciavano e ossa che si rompevano. Mi sembrava di stare seduto davanti al camino con la legna che scoppietta. Gli stessi rumori. Il problema era che l'istruttrice ci dava le indicazioni dicendo i nomi dei muscoli e io conoscevo a malapena polpaccio e gomito. Aspetta. Gomito l'ho scoperto lì che non era un muscolo. E sempre lì ho scoperto che i nomi dei muscoli non andavano in progressione numerica, tipo bicipite, tricipite, quadricipite, cinquicipite, sesticipite, setticipite, otticipite, novicipite, diecicipite, undicicipite, dodicicipite, tredicicipite, quattordicicipite, quindicicipite, sedicicipite. Ma ogni muscolo aveva il proprio nome, che non c'entrava nulla con gli altri. Io questa cosa la ignoravo completamente. Ogni tanto l'istruttrice ci faceva stare fermi nella stessa posizione, sai, posizione dello yoga, per qualche minuto. Quando contavo i secondi io ero a 41, 42, lei 6, 7! Ma con cattiveria, non eravamo proprio sincronizzati lei. Un giorno ci fa, oggi proviamo la posizione del cane. Aspetta. Cane. Di quale cane? Del mio? Che sta tutto il giorno sul divano arrotolato su se stesso con il naso nel culo? Perché io non ci riesco ad arrotolarmi, te lo dico subito. Ci ho provato, ma non ci riesco. Durante la meditazione poi una noia mortale. E una fame perché io andavo lì all'ora di pranzo, era l'unico orario in cui potessi andare. Perché c'è un vuoto di memoria. Ecco, sarei voluto essere ovunque tranne che lì. Sono arrivato a rimpiangere i pranzi a casa di mia madre guardando Beautiful, che poi non c'entra niente, ma non so se avete notato che gli attori di Beautiful nel corso degli anni sono cambiati tutti. Di originali sono rimasti soltanto Brooke, Eric
e mia madre è seduta sul divano davanti al televisore che li guarda. Ormai interagisce anche con loro. Mia madre guarda Beautiful da talmente tanto tempo che la ringraziano nei titoli di coda. Ringraziamo signora Ada che ci segue dai tempi. Fa che piacere questa cosa. Dà un senso alla sua vita. L'ultima posizione che ci faceva fare era terribile. Dovevamo stare sopra una palla, non una mia palla, non sopra un coglione, sopra una palla di quelle di Decathlon, sdraiati a pancia in su, col collo così, tirato, non ho mai capito il senso. Sembravamo delle blate dopo il DDT. A me veniva, non so, mi veniva in mente, e fatelo l'applauso, intanto parte lì. No, questa è una cazzata, dai, l'altra era una cosa seria invece. Questa cosa della palla mi veniva in mente, non so se ce l'avete presenti, i mouse, quelli con la sfera, quelli vecchi. Io mi immaginavo un mouse, di essere un mouse, perché poi non riuscivo a mettermi in piedi, ovviamente doveva venire lei a tirarci. Noi se ci facevi così, tipo il mouse proprio che la sfera girava e tu rimanevi sopra, così. Adesso è difficile da spiegare, però una cosa del genere. E niente, un giorno quella posizione è durata qualche minuto più del solito. E quindi quando siamo usciti avevamo tanto di quel sangue in testa che sembravamo ubriachi. Sballati, sembrava stessimo uscendo da un coffee shop, vagavamo per strada tipo zombie, c'era qualcuno che non riusciva neanche più a parlare l'italiano e l'altro rispondeva però si capivano. Niente, c'era gente che non si ricordava se era venuta in macchina o a piedi. Io per fortuna avevo legato il cavallo lì ad un albero, quello del mio amico, quindi subito mi sono ricordato. E poi niente, eravamo affamati, solo che a quell'ora era già tutto chiuso. E quindi cosa facciamo, cosa non facciamo? A questo punto il pezzo finisce qua perché io non ho il finale. Vero, non sto scherzando. Però mi ha detto un open mic, fai lo stesso, non paga, la gente non paga, per me non offendo nessuno. Credo che la butterò tipo a un certo punto vediamo che Albert, l'amico di origini indonesiane, aveva ancora il fuoco bello acceso, il fuoco di Sant'Antonio bello acceso nella schiena, il cavallo non era il mio, è intuito, no? Però no, perché c'è un colpo di scena. Il cavallo non era il mio, non me fregava un cazzo di quel cavallo, me l'aveva prestato, sì, poi avrei trovato una scusa. Quindi Albert con fuoco bello acceso, cavallo per cui non provavo sentimenti, non essendo mio. Buttiamo il cavallo sopra Albert, lo cuciniamo e ce lo mangiamo. E poi forse dirò, e poi ci siamo andati via col cavallo. Non arriva? Che ci siamo mangiati Albert. La devo aggiustare. Grazie. Aurelio Secchi, signore e signori. Si tornerà a Bosa a cavallo stasera. Bene, siamo arrivati all'ultima comica del